Davide Di Leo, in arte Busta, tra i fondatori dei Subsonica, una nota band di Torino degli anni 90. Com'è fare un concerto in questo scenario? Beh, è uno scenario strepitoso, insomma, sono molto contento. Questo è il mio sfogo pianistico e sicuramente più d'ambiente, quindi l'idea di suonare in un contesto così, che poi non diventa solamente scenografia ma diventa parte dello spettacolo, perché poi ti senti, essendo un posto pieno di storia, un posto che è stato vissuto tanto, che ha visto anche tante battaglie, insomma è stato distrutto, saccheggiato, è suggestivo e credo che possa essere un concerto veramente emozionante, perché non è solamente una scenografia, quindi sono molto contento. Suggestivo anche il tipo di musica che proponi, quindi un rock elettronico in un ambiente questo quasi spirituale, deve essere una cosa strepitosa. Noi ce l'auguriamo, questo è un concerto per pianoforte ed elettronica, quindi diventerà sicuramente, come dire, un passaggio di unione tra il suono del pianoforte, che può essere molto dolce, e il suono del pianoforte lavorato, che invece diventa molto più d'ambiente. Spero di essere una colonna sonora giusta per la serata di stasera. Può essere definita un'opera rock? Può essere definita un'opera rock se riusciamo a portarla a casa come dovremmo portarla, quindi sì, mi auguro di sì. E tra le grandi band degli anni 80 appunto, che si sono messe in evidenza proprio nell'opera rock, dai Who, dai Jethro Tull, vari altri, a quale ti potresti ispirare, o comunque quale band di queste preferivi quando eri ragazzino? Quello posso dirlo, da solo non mi ispiro sicuramente a nessuno, perché non ho lo skill, e più che altro solamente 2 mani da solo, però devo dire che Aqualung rimane uno dei miei dischi preferiti, quindi Jethro Tull per me sono stati importanti, e quel disco lì soprattutto rimane uno dei dischi del mio cuore. Ecco, un'altra cosa, negli anni 90 c'è stato un vero e proprio boom di artisti, soprattutto elettronici, rock torinesi, e poi nel momento questo fenomeno è scomparso. Per quale motivo? Non credo che sia scomparso, credo che la musica viva esattamente come in generale l'umanità, in base ai cicli, quindi una sinusoide, ci sono dei momenti di alto e dei momenti di basso. Gli anni 90 sicuramente sono stati dei momenti importanti, probabilmente negli anni 2000 c'è la risacca di quello che è stata quell'attitudine, e adesso ci sono tanti musicisti che comunque proseguono. Certo è cambiato anche molto il mercato, è cambiato il tipo di esposizione che si può avere, però partendo dall'assunto che la musica non muore mai e c'è sempre bisogno di musica, è impossibile pensare che non ci siano musicisti bravi. La musica come intrattenimento va sempre bene, perché la musica è uno strumento, quindi ognuno può usarla come vuole, però non penso che debba essere solamente intrattenimento. La musica è un valore, la musica è importante, la musica è arte, per definizione una delle forme d'arte più semplici che arriva al cuore di tutti, quindi credo che meriti di nuovo uno spazio di attenzione diversa, che non sia solamente quello di fare swipe sul telefonino, sulle piattaforme di ascolto digitale, ma che, come per esempio questa sera, vada cercata nei posti belli, sedendosi, spostandosi da casa, muovendosi, vivendo un'azione determinata, voluta, e credo che questo sia il vero significato della musica, perché così diventa uno strumento importante per vivere. Che però occorre anche difendere anche con i moderni strumenti che abbiamo, insomma, difendere, diciamo, nel copyright piuttosto che nella diffusione, giusto? Quello sì, perché la musica comunque è uno sforzo di ingegno e quello va premiato. Poi, esattamente come in qualunque altra cosa, c'è il dipinto che è un'opera d'arte e c'è il dipinto da appendere, come dire, con rispetto sul gabinetto, quindi voglio dire, alla fine dipende sempre da come approcci le cose, però chi fa della propria musica la propria missione diventa veramente una passione, non è solamente un lavoro, non è solamente un lavoro di serialità, quindi cercare di fare più cose possibili per più gente possibile, ma è un momento in cui le persone vanno a fondo. Se tu utilizzi la musica come uno strumento per calmarti, per innamorarti, per piangere, per ridere, per alleviarti le pene, capiamo che è uno strumento importante, quindi anche le persone che lo fanno devono averne cura, devono avere cura chi ascolta e deve avere cura chi lo fa, quindi questa cura
è sicuramente un atto di consapevolezza, come tutti gli atti di consapevolezza devono essere trattati con garbo. Indubbiamente sei un artista a tutto tondo, musicista, compositore, scrittore e chi più ne ha più ne metta, insomma. Intanto quale attività ti piace maggiormente? E poi come profondo conoscitore, insomma, dell'arte, della musica, secondo te dove va a finire questa musica? Dove andrà a finire la tua musica? Io non so dove andrà a finire la mia musica, mi auguro e spero che la mia musica possa andare, possa essere utilizzata, perché il motivo per cui io la faccio riguarda me. Quindi non credo che sia necessario, che l'artista sia davanti alla propria musica. Penso e spero, mi auguro che la mia musica possa essere strumento per la vita degli altri, quindi nel caso lo potesse essere, possa aiutare anche solo una persona ad attraversare un pezzo della vita o accompagnare un pezzo della vita, va benissimo, quindi mi auguro che rimanga il più possibile nelle orecchie e nel cuore di qualcuno. Ermenegildo Giusti, un concerto in questo scenario fantastico. Qua non c'è miglior posto qui nella Marca per avere concerti come qui nell'abbazia di San Eustachio. È una proprietà magica con tanta energia e spero che sia un gran successo per il comune e per quelli che lo hanno organizzato questa sera.